big up all the youths, you know. You like this and you like that. Ciao a tutti, sono Filippo Proserpio, ho 22 anni e vengo da Como. Oggi siamo qui all'Arca Trail e vi presenterò la bici che utilizzerò nella stagione 2012. È una nuova The Bruce taglia L di Rose Bike. Rispetto all'anno scorso ha un top tube più lungo e un angolo sterzo un po' più chiuso. La forcella è una Marzocchi Dirt Jumper 1 e le ruote sono di casa Brave Machine della nuova linea Rocca. I cerchi sono molto leggeri ma molto resistenti per usi gravosi, mentre i mozzi sono sempre di casa Brave Machine e sono i Monster, molto resistenti su cuscinetti sigillati. In Kingston 12, we're grooving. In Kingston 12, we're grooving. In Kingston 12, we're grooving. In Kingston 12, no one you figure long so. Il manubrio è sempre di casa Brave Machine della linea Rocca, è un manubrio da 780 mm, l'ho tagliato a 760 per avere più maneggevolezza e ha un rise di 30 mm. Le manopole, sempre Brave, sono le nuove Connector. Lo stem invece è di una nuova marca, la 96 Line, è una marca 100% made in Italy. Lo stem è l'FX ed è molto corto, ha soli 35 mm di lunghezza e un peso molto contenuto di 140 grammi. Gli spessori e i tappi della serie sterzo, sempre di casa 96 Line, sono molto leggeri e ricavati dal pieno, mentre la serie sterzo è la nuova Brave Machine Big Monster, è una serie sterzo semi-integrata adatta per questo telaio. La guarnitura è una Shimano Saint con una corona da 36 denti, fissata con le nuove viti in alluminio di 96 Line. I pedali invece sono sempre di casa 96 Line, sono i nuovi Devil che ho personalmente sviluppato e testato insieme ad Andrea di 96 Line. Il freno invece è di casa Aija, modello Usagi, è un freno molto leggero ma molto performante, regolabile al manubrio con delle semplici regolazioni e ha un tubo in treccia metallica più resistente rispetto ai normali. Il disco è molto leggero, sempre di casa Aija, DF04 a 160 mm, fissato con le nuove viti di 96 Line. La sella e il reggisella sono dei nuovi Brave Pivotal. Oggi vi abbiamo presentato la bici che utilizzerò nella stagione 2012. Potete seguirmi e trovare tutte le info, foto e video su di me al mio sito internet www.filippoproserpio.com oppure sulla mia pagina Facebook Filippo Proserpio. Oh, Ciao. si gira. Che si fa fare? Ma vaffanculo. Bene. Taglio. Vaffanculo.